Il sindaco di Ribera, Matteo Ruvolo, ha annunciato una decisione dolorosa ma avvertita come dovuta all'annullamento del Festival dell'Agricoltura, previsto per le date dal 23 al 26 maggio. Questa scelta è stata presa sia pure a malincuore in segno di vicinanza agli agricoltori che si trovano ad affrontare una gravissima crisi idrica. La siccità, sostiene il primo cittadino di Ribera, sta mettendo a dura prova l'economia del territorio riberese, compromettendo le produzioni agricole e minacciando la sostenibilità economica dell'intera comunità in un momento così critico. La crisi idrica che stiamo vivendo, continua Ruvolo, è senza precedenti. Gli agricoltori rappresentano l'anima sociale ed economica della nostra comunità. Annullando il Festival dell'Agricoltura vogliamo dare un segnale forte, siamo al loro fianco e insieme a loro lottiamo per la sopravvivenza della nostra terra, della nostra economia, del nostro benessere. Il Festival dell'Agricoltura è stato sempre un obiettivo primario dell'amministrazione Ruvolo, sia per rievocare la storica manifestazione che ha fatto negli anni '80 di Ribera il centro di riferimento del mondo agricolo, che soprattutto come occasione di rinnovamento e rilancio del comparto. Tuttavia in questa situazione, continua Ruvolo, la sola priorità è concentrare gli sforzi per cercare di garantire l'accesso all'acqua per le famiglie e le attività agricole, mettendo in ogni campo l'iniziativa al fine di risolvere o almeno di mitigare la crisi idrica. Il comune di Ribera, unitamente e senza distinzione di ruoli o appartenenza politica, è impegnato con le autorità regionali e nazionali per trovare delle soluzioni a breve, medio e lungo termine per garantire un futuro sostenibile per la nostra terra e le nostre aziende agricole. Il Festival dell'Agricoltura, conclude il primo cittadino di Ribera Ruvolo, rappresenta un momento di orgoglio per la nostra comunità e il sindaco ha assicurato che si impegnerà a far rivivere questo evento non appena la situazione legata alla crisi idrica lo permetterà.